Ancora Mirto, il bellissimo festival che si sta tenendo a Portocervo da ieri. Adesso ci troviamo allo stand del Mirto Mannena, che prende il nome dall'omonima spiaggia di Mannena di proprio. Mannena, che si trova ad Arzachena, giusto? Quindi siamo nell'ambito della costa, prodotti tipici della costa. E incontriamo Veronica che ci racconta qualche cosa in più di questo mirto speciale. Adesso scopriremo perché. Scoprirete perché? Ecco perché. Iniziamo dalla prima cosa. Guardiamo lo stemma di Mannena. Sì. Ok, ci siamo. Perfetto. Ecco, vedete il viso di una donna. Questo viso di donna in realtà è l'insenatura della spiaggia, quindi ha proprio il viso di donna. Ed è una cosa molto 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 curiosa La e bottiglia è molto particolare. bella. E Veronica ci diceva che questo mirto ha anche un'altra particolarità, perché non viene prodotto ha un gusto molto particolare, perché non viene prodotto con lo zucchero, bensì Con il miele sardo. con il miele sardo. Non vi possiamo dire qual è perché è un segreto, però potete venire a degustarlo quando volete. In rivendita da Gabriella Gioielli. Da Gabriella Da Gioielli. Gabriella Gioielli, sì. Perfetto. Allora noi adesso facciamo un brindisi per i nostri lettori e li invitiamo ad assaggiare assolutamente il mirto Mannena. Grazie A Veronica. voi.